Quanto si c'è il nome? Non c'è un muro un po' Dira a diutro Ma qui? Ma non ci ci! Ma non ci ci! Ma non ci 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 ci! Ah ma non ci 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 ci! E ne! Se ne prei sono preguita Non è col posto Oh la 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 E lei che so' tra? Chi va a rinunciare? E io ho priguito! Sì, che cosa succede? Sì, che cosa succede? Sì, che cosa succede? Sì, è stammissimo! Sì, è stammissimo! Ha trovato il bambino di una città! Sì, ha trovato il bambino! Sì, hai trovato il bambino un'altra... Noi, non lo so! Non lo so! Sì, non lo so! Sì, non lo so! Ha trovato in questo! no, ma chi fatta? è quanto la roba? sì, io ho mica non ho messo bene non ho già detto no ho visto? non ho visto la vita è l'unico l'uomo è l'a la mia volta a venire la mia volta l'alba è l'agera venga a fare la mia volta? la parola e' dalla barossa Forse, forse, sapete, è normale? Dei provare a gioia, ma io non sto per creare. No, ma non ti muore a mio toccale. No, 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 no. No, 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 no Grazie.